Oltre 650.000 atleti tesserati nelle varie discipline sportive, migliaia di società e associazioni sportive, un mondo di volontariato straordinario legato allo sport, oltre il 43% della popolazione veneta che pratica attivamente attività sportiva. Questo fa bene a 360 gradi. Sono questi i numeri che fanno del Veneto la regione europea dello sport 2024, come certificato da ACES Europe, associazione no profit che opera a stretto contatto con la Commissione europea. Tante le iniziative da qui ai prossimi mesi, ma per lo sport ci sono anche risorse straordinarie per 27 milioni di euro. Abbiamo voluto fare investimenti straordinari nell'impiantistica sportiva affinché gli impianti sportivi siano sempre più sicuri, sostenibili da un punto di vista ambientale, capaci di essere inclusivi con il superamento delle barriere disabili e quindi essere un luogo dove le famiglie possono far praticare ai propri ragazzi in sicurezza l'attività sportiva. Oltre 1000 gli appuntamenti previsti in calendario, con un occhio di riguardo alle disabilità e lo sguardo puntato alle Olimpiadi di Milano Cortina del 2026. Una vetrina importante a livello europeo e anche a livello mondiale, perché ACES lavora anche a livello mondiale, e quindi una promozione turistica, una promozione di far vedere come il Veneto interpreta lo sport come motivo di condivisione, di unione, di inclusione, aggregazione in senso ampio. Il Veneto merita molto dal punto di vista sportivo, per la qualità dei risultati, ma soprattutto per la qualità del lavoro delle società di base che avviano lo sport i ragazzi e ragazze in età molto difficili, particolari a volte, e li aiutano a crescere bene.